che figata sarà desio ma che desio è qua avanti ma no non è qua avanti lontano ma che cavolo stai dicendo devi guardare la luce quando senti il botto sì ma ale sono qui davanti li vediamo non so dov'è che zona è ma è qui dietro eh piglia la bice vai stavi dormendo sul divano guarda che bello wow sì che ti riprendendo basta uno guarda dove sono ma sono qua si vedono eh finiti peccato